Parita caliente, que lo baile toda mi gente, que esto no va a terminar, esto acaba de empezar. El parita caliente, el parita caliente, que lo baile toda mi gente, que esto no va a terminar, esto acaba de empezar. El parita caliente. Non pensando alla tecnica, dobbiamo lavorare di testa. Attaccano di più dal centro, decidiamo, raddoppiamo al centro o andiamo a muro a 3. Bravo Diego, bravo! Attenti! Essere un po' più incisivi, partiamo dal fondamentale della battuta dando continuità e in ricezione non possiamo ricevere una palla spostata dall'altra, diamo un po' di equilibrio al nostro palleggiatore che riesce a smarcare bene. Dai, dai, su!
Siamo con l'allenatrice Enrico Carni, Claudia Cinzia Destro. Allora, complimenti per questa vittoria, una partita sofferta soprattutto nel quinto set. Sì, assolutamente. È stata una gara veramente sul filo di lana, ce l'abbiamo fatta credo un po' con la testa, un po' con la tenacia, un po' con la grinta. Siamo stati bravi a non mollare anche quando magari eravamo un po' sotto di tono e di umore a volte. Ma siete riusciti a recuperare davvero un grande finale di partita? Lì, sai, dico sempre ai ragazzi che il tie break è 80% di testa, no? Di mentalità, di concentrazione, e credo che loro l'abbiano capito, l'abbiano vissuta a pieno. Sono bravissimi veramente, se lo meritano tutto. Un complimento ai ragazzi perché sono bravissimi. ¿Cómo te llamas, baby? Desde que te vi supe que eras pa' mí. Dile a tus amigas que andamos ready. Esto lo seguimos en el after party. ¿Cómo te llamas, baby? Desde que te vi supe que eras pa' mí. Dile a tus amigas que andamos ready. Esto lo seguimos en el after party. Con calma, yo quiero ver cómo ella lo menea. Mueve ese boom boom girl. Es una asesina cuando baila. Siamo là ad aspettare quello che fa la squadra avversaria. Dobbiamo aspettare noi, il primo attacco del centrale, che siamo andati a passare la palla e non è una persona forte, dove? Dobbiamo venire fuori. Invece mettergli noi pressione, quindi vai, occhio che stai volando verso il lungo, ti trovi la palla dietro, verticalizza bene il salto e angola per tirare in uno la palla più vicino a te e a destra.
dove devo fare. Dai, non arrivarti, Brava Angelo. Un secondo. Brava Angelo. Incastro. Presa sopra. Brava. Ferma lì. È corta, guarda, guarda. Transizioni. Fuori incastro giù. Presa sopra. Bene. Guardala. Guardala. Bravo Eccoci qua da Fossalta di Piave con mister Maurizio Radice, neocampione regionale con le sue ragazze dell'US Torri. Che partita è stata? Complimenti comunque perché avete veramente giocato una partita perfetta. Grazie, sì, è stata una partita preparata, è andata come pensavamo che andasse, nel senso che loro una buona squadra, ha battuto avversarie ostiche, noi ci eravamo posti questo obiettivo di prepararla al meglio nei dettagli. Le bimbe con tanta fatica sono state molto brave a mettere in pratica quello che abbiamo provato in palestra. Io sono contento per tutta la società, tutti gli allenatori che mi supportano. Posso fare una dedica? Ai genitori. No, ai genitori, a tutti quanti, tutti, Dario che se lo merita, ma a Veronica Zanoni che è la mia prima bimba che ho allenato a Trento e in Under 13 con cui ho vinto il mio primo titolo regionale, e ieri ha fatto la promozione dalla C alla B2 e oggi smette di giocare, quindi oggi questo lo dedico a lei. Call it the last of all when the lights fade.